Dalla prima lettera di San Paolo Apostolo a Timoteo Il re dei re e signore dei signori Il solo che possiede l'immortalità e abita una luce inaccessibile Nessuno fra gli uomini lo ha mai visto, né può vederlo A lui onore e potenza per sempre Amen Andiamo al Signore con canti di gioia Acclamate il Signore, voi tutti della terra Servite il Signore nella gioia Presentatevi a Lui con esultanza Andiamo al Signore con canti di gioia Riconoscete che solo il Signore è Dio Egli ci ha fatti e noi siamo Suoi Suo popolo Egregi del Suo pascolo Andiamo al Signore con canti di gioia Barcate le Sue porte con inni di grazie I Suoi atri con canti di lode Lodatelo Benedite il Suo nome Andiamo al Signore con canti di gioia Perché buono è il Signore Il Suo amore è per sempre La Sua fedeltà Di generazione in generazione Andiamo al Signore con canti di gioia Dal Vangelo secondo Luca In quel tempo Poiché una grande folla si radunava E accorreva a Lui gente da ogni città Gesù disse con una parabola Il seminatore uscì a seminare il suo seme Mentre seminava Una parte cade lungo la strada E fu calpestata E gli uccelli del cielo la mangiarono Un'altra parte cade sulla pietra E appena germogliata Seccò per mancanza di umidità Un'altra parte Cade in mezzo ai rovi E i rovi Cresciuti insieme con essa La soffocarono Un'altra parte Cade sul terreno buono Germogliò E fruttò cento volte tanto Detto questo Esclamò Chi ha orecchi per ascoltare Ascolti I Suoi discepoli Lo interrogavano sul significato della parabola Ed egli disse A voi è dato conoscere i misteri del regno di Dio Ma agli altri solo con parabole Affinché vedendo non vedano E ascoltando non comprendano Il significato della parabola è questo Il seme è la parola di Dio I semi caduti lungo la strada Sono coloro che l'hanno ascoltata Ma poi viene il diavolo E porta via la parola dal loro cuore Perché non avvenga che credendo Siano salvati Quelli sulla pietra Sono coloro che quando ascoltano Ricevono la parola con gioia Ma non hanno radici Credono per un certo tempo Ma nel tempo della prova Vengono meno Quello caduto in mezzo ai rovi Sono coloro che dopo aver ascoltato Strada facendo Si lasciano soffocare da preoccupazioni Ricchezze E piaceri della vita E non giungono a maturazione Quello sul terreno buono Sono coloro che dopo aver ascoltato la parola Con cuore integro e buono La custodiscono E producono frutto con perseveranza Ma non è la parola Questa è la parola E qui è la parola Questa è la parola